Cerchi un ristorante o un locale per andare a cena? Devi festeggiare un evento particolare? Chiamo il call center di Radio Radio By Night Roma 800 039 036 per avere un trattamento privilegiato 800 039 036 La musica è la vita! Questo è il voce della notte, Radio Radio By Night Roma 104.5 FM Let's begin, let's begin Le 2.56 minuti si continua ovviamente dalla notte di By Night Roma live dal vivo sempre in diretta Sta per arrivare tra poco di nuovo qui il gruppo dei Family Connection con cui chiuderemo questo sabato notte del By Night Roma Ascoltatori, veramente è stata grande Paolo Roberto Di Carlo, è stata una notte bella, dai Siamo così a Timoli, poi si sta bene Ci piace, ci è piaciuta Siamo al caffè della vite Pensa che, hai capito, lei, la Chiara, era qui e è andata via Queste sono le cose, cioè, avrebbe vinto un BMW Se fosse venuto al momento giusto, vedi? Hai capito? Allora, ascoltatori, comunque, vediamo se facciamo in tempo ancora a farvi vincere Ci potete ancora comunque chiamare 800 039 036 Per provare a vincere gli eventi dell'estate romana Paolo Roberto Di Carlo, da quelle parti come va? Oh, qua va benissimo, devo dire, è stata una serata bella per tanti motivi Anche per gli ospiti che abbiamo avuto e che finiremo di presentare fra pochissimo Perché abbiamo avuto di tutto Dal rocker, diciamo, punk, grunge E poi abbiamo avuto il country Questo è come il solito, il By Night Roma, vario, sempre diverso Con tanti personaggi, tanti artisti Noi vi invitiamo veramente a venirci a trovare Perché ogni volta che c'è By Night Roma in giro è uno show Siamo uno show noi due C'è Emilio che parte a ridere e non solo Ci ride già la fortuna, vedi? Dicevamo, ascoltatori, per raccontarci dove siete il sabato notte Siete voi gli inviati Potete provare a vincere due biglietti per un comico romano Un comico tra i tanti Antonio Giuliani, Alessandro Di Carlo, Andrea Perroni E tantissimi altri ancora Ci potete chiamare in diretta Superare la prova risata finta, risata vera Cioè risata finta? Risata vera, attaccata alla risata finta E poi indovinare le quattro sigle che vi stiamo facendo sentire Abbastanza facile, insomma basta chiamare il numero verde 800-039-036, ve lo ripeto 800-039-036 Allora in chiusura arrivano qui di nuovo per salutarci i Family Connection Con il loro secondo brano che ci stanno presentando in diretta Esattamente, esattamente, diciamo lo ascolteremo proprio live come è nella demo Il pezzo è notte Ricordiamo che possiamo ascoltare La notte La notte, pardon, ogni tanto succede Quindi il pezzo è la notte, li presentiamo come Talenti di By Night Roma Vi ringraziamo fin da adesso Family Connection Grazie a voi, Connection Connection, ho detto Collection ma era Connection Fatti sbagliare sempre, Paolo Roberto Di Carlo Facciamo prima a sentirli Lo rettarda Facciamoli sentire, Talenti di By Night Roma, Family Connection Con la notte Radio Radio By Night Roma Radio By Night Roma Presenta i nuovi talenti della notte romana In diretta fino alle 3 Family Connection Money We're talking about love Alla grande attenzione c'è stato un attimo di blackout dalle parti dei Family Connection DJ Fede Capini Attenzione, aspetta che dobbiamo ovviamente ripreparare il tutto Dobbiamo ripreparare il tutto Paolo Roberto Di Carlo E' il bello della direzza E' il bello della direzza E' il brutto della direzza Ho capito Ma noi prendiamo la ride Perché noi non devono sapere Era tutto preparato, vero? Femini Connection Che era tutto preparato Ora apriamo anche i loro microfoni Così ce lo dicono, vero? Dai che riparte tutto Dai che dobbiamo chiudere Altrimenti non facciamo in tempo Poi c'è la sigla insieme Hai ragione, ragione Dunque di nuovo Family Connection con la notte Talenti di By Night Roma Non buttare via speranze quando scende il buio Continua a rimanere in piedi con il giusto fluido Black, out come in un cortocircuito E se va via la luce è tutta colpa di un connubio Dopo la notte sai che viene sempre il giorno Con gli sguardi, con i dubbi che ci abbiamo sempre attorno Scansi e paranoia che t'aspettano nell'angolo Ma fai conto che la notte sia uno stato d'animo Notte che nasconde, notte che confonde Notte che vissuta da emozioni più profonde Tu vivi lei, non lasciarle andare via Come diceva, schia tutto un equilibrio Sopra la follia, così sia Perché questa è la tua notte E non lasciarti fottere Io non mi lascio più corrompere Vivi la pieno, fino ad esplodere Mentre affacciata alla finestra guardi il sole sorgere Vivi ogni notte, più che puoi Perché finalmente sei accanto a me Ci sento crescere dentro di me Nella notte vedo te e sogni miei Solo la notte a volte sa quanto sei sbronzo Ti disse Mario Ma certe notti vivi solo dentro un mondo immaginario Notti che se poi tornassi indietro non fare il contrario Notti che hai tenuto sveglio tutto il circondario Quelle più importanti scritte sopra il calendario Notti che se dormi sogni di essere milionario Vivi ogni notte più che puoi Perché finalmente sei accanto a me Ti sento crescere dentro di me Nella notte vedo te nei sogni miei E con questo li ringraziamo I Family Connection su By Night Roma Eccoli là Yes yes Com'era sto pezzo? Ti è piaciuto? Bella grande Io ti voglio dire che mi dispiaciuto prima del blackout Ma il bello della diretta è questo Che è? Paolo Roberto Se lo dici te va bene Lo dico io No È il brutto È andato bene Tutto bene Comunque voglio ricordare una cosa Allora i testi sono i miei E il beatmaker è qua Ted's One Quindi i testi Simone MC E il beat è Ted's One Io non ho capito nulla Premetto però va bene Va bene lo stesso Io posso solo dire che se volete andare a prendere i cornetti È andata il 5 stelle A via di Tor Vergata Che ci stanno ascoltando Li salutiamo Ok allora un saluto al 5 stelle Bella grande Bella per 5 stelle Ti hanno sentito pure là Bella per il 5 stelle Grandi ragazzi Oh mi raccomando anche voi Fate quello che facciamo noi con voi Cioè a tutti Dite oh regà la notte Il By Night Roma Beccate per By Night Roma Esatto E poi su Facebook Pagina official Vedi By Night Roma che cade mi piace Perché è importante per noi È importantissimo È molto importante spingersi Bravo Noi lo spingiamo Abbiamo Push it the real Grande Allora mi raccomando Con Fire Family con Neccia È facilissimo FKK No Fire Ah Morfaia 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 Pomba Ragamanna Bless Ragamanna Style Ragamanna Style Style Bless Bless Ma voi siete di quelli che riuscite a improntare un discorso A fare le rime Cioè tipo un freestyle Eh Simoni sì Io ho Io ho Sulla sigla Allora dai salutiamo sulla sigla Che c'è la sigla Buonanotte Grazie per il momento Di Jeff De Camini Parlo Roberto Di Carlo Ciao Vai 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 con freestyle Che faccio Ok Saluto tutti quanti da By Night Roma Qua Simone MC Con la Family Connection Funziona Senti come suona Senti qui Simone MC sopravvito Ok così Boom Ciao Buonanotte Bomboclata Radio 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 By Night Roma 104.5 Grazie a tutti Marcia Senti